La situazione è ora che mi entrò Ma guardare tu e te che scendiccio dalle scale Te l'avrò detto già tre mila volte Se servirà te lo dirò di più Ti penso pure quando sto alle poste Spaggisco le direte i tuoi occhi blu E non lo so se mi farai entrare Fuori quando sono in imparazzo I diretti mi fermo a guardare Quanto sei quella, cazzo Non mi fare mai più del male Ora non voglio più parlare Perché non so Dovrei restare I gatti innamorati sono pronti a farsi uccidere Per ti portare a compimento la prossima missione La morte è quella cosa che agli altri può succedere Ma resta sempre la speranza che a noi non accadrà Tenendoti la mano Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti